Di fronte a Mara, a destra, a sinistra! A destra Mara! Mara, ancora una guida per la gazzia! Mara! E poi ragazzi ce l'abbiamo fatta! Chi? Mara, Mara! C'è un po' più indietro Mara! Una forza per Martino il Papa ha fatto... Ciao Nicola! Ciao Nicola! Ma gli amori della zia sono loro, sono il pubblico, i ragazzi, che mi hanno sempre seguito, ancora dalle mie prime domeniche in... Vieni a sinistra! Pioviamo dietro tutti! Simo, Simo! Di fronte! Come se la vissi ancora da l'alto? Io... Dottore, via a sinistra! A sinistra! Vada da qui sotto! Di fronte, vita! Francesca, a sinistra! Francesca, a sinistra! A sinistra! Vada da qui sotto! Vada da qui sotto! Vada da qui sotto! Alla sua sinistra! Valerio davanti qui alla tua sinistra! Alla tua sinistra! Davanti qui a sinistra! A sinistra! A sinistra!